a però se non è veramente top si è scelta lì per un pezzo poi è vero solo fanno così Sì. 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 Minchia il Joker, di ah! Eh? Ah, c'è il Joker? Sì. Vai a mangiare una puttana, poi prendo un S lunga. Ah, minchia Franco Gas! Mangi una puttana, poi vai a S lunga. Vado a mangiare una puttana! Ah, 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 ah! Ti giri tutti gli S lunga... ...dai Piemonte. Ma che cazzo state sparando? Minchia! Oh, coglione, sorpresa! Minchia! Mi state facendo sclerare, oh! Sono veramente euforico. Questo è veramente... Ma puscia quel bordo di tuo padre, coglione! C'è un pushabile! Oh, sotto! Bersaglio! Il nemico è qui! Craccato Franco! Francisco Franco! Bravo! Pupui! Goto! Goto male! Quanto sfuggione! Possiamo fare l'oddio, eh? Lasciatemi cash, raga! Oh, sei... Mi stai estorcendo? Sì! Mi stai facendo una estorsione? Bravo Franco, fallo tu! Fallo tu Franco! Francisco Franco! Francisco... Ma ci sta sentendo? Eh, non lo so! Franco Gas! Non ci sto sentendo! Non ci sto sentendo! Oh, arriva no! Vediamoci! Vediamoci! Segui ti ammazzo, eh! Sopra! Sì, sopra sopra! Allora, andiamo... andiamo! Oddio! Mi state... mi state rincoglionendo! Un soldato nemico! E rifrena il ritmo! L'ho fatto! L'altra contro! Andiamo a control! Andiamo a control! Andiamo a control! Oh, ci siete! Sono sotto! Un atterro! Attacco a grappolo! Fermite l'aggiata! C'è ancora uno, va! Il mio è falso è falso! Non c'è più nessuno! C'è ancora qualcuno in casa! Eh sì! No, ci spalla, sì, lo stesso! Sotto! Però... non l'ha detto in via! Nel mio è falso! 46 metri dalle tende! A terra! Qua sottola eh? Pieno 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 pienissimo Vai Franco andiamo Ragazzi c'è un problema mi sparano anche da prison Ma quello non lo so Dove sono sti buffo? Mi faccio muovì? Craccato Nooo Perché ho lasciato le s... Nooo Uno davanti a te abbiamo? Non lo vedo C'è stato Si è nascosto sti buffo Dai qua L'altro è dietro Dietro dove? Lì dove ho pingato al rosso E' sopra è sopra Cazzo Ok l'ho smontato Dobbiamo salire dobbiamo salire Saliamo di qua dai Torniamo al punto di partenza in sostanza Faccio nuovi Vai vai Prendetti i soldi Cazzo ho lasciato le... Ma che cazzo? Ehi ehi Flyer Franco vieni qua Franco Francisco Franco Oh guarda ci sono qui sulla torre Precisione alleato Attenzione Oh ce n'è uno in strada? O' un flyer? No è un flyer Gli altri però sono tutti qua dentro Come ci muoviamo? Questa è una compagnia? Nooo No Gabri Cazzo facile Eh Erano tre Sono entrato con silenzio di tomba Era Ma che piano sono Gabri? Sono dove c'è il... Al piano delle scale Sì proprio quelli Ok andiamo tutti insieme Franco vieni Sono in tre lì dentro Vai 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 su Dennis Vai su vai su vai su C'è anche una sinistra Sì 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 Fatti tutti? Ah si è risato con un quadro Ah no Vieni con qui Hai sulla... sulla torre di te? Stai dicendo anche sulla torre questo? Sì Sta salendo Lasciato Sta salendo Sta salendo Sta salendo Si sale da sotto vero? Ce l'ha safe raga Direi che è morto questo Uh soldi Muni Salgo su Eh io ho bisogno di... Di razzi Raga qua Tengo qua Vieni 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 Aspetta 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 Che su un altro c'è un po' di gente E' il godo Ma è la zona per casa Dove... Non li avete droppati i raggi? Lì sono sotto No No c'è gente No E' Dennis Mi dai razzi please Ma non cazzo io Dennis Dennis Ah buona Riprendili please Franco Franco Oddio Oddio Ancora Ancora Pezzi di merda Andiamo... andiamo verso Gabriel Prendiamo... Bio... eh... 38 Nooo L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto L'ho fatto Troppo mi razzi Dennis E' ancora uno che spara Non capisco dov'è Thanks E' su... Ci star Eh sì Ma non capisco... Ok Buona Non è morto Ok Scusa Franco T'ho finito ce n'è un altro L'altro Ho sette colpi eh Non è morto Lo stico Oh ma vuoi? Mi cagliaro Ti è arrivato... Addosso il mondo A tre razzi tutto lanciarli Ragazzi ti hai colpi? Ah no niente Ho trovato Più... più le mia stick Più di proiettili Oh Eh non c'è Eh andiamo... andiamo di là va Me lo sento questa la vinciamo Dove sparano? Chi è Gekino? Olli Oddio Eh? Oh Che è Gekino? Aia Cazzo è? Dov'è? Che è Gekino? Che è Gekino? Dove si essere di Gekino? Eh... Non lo vedo Ragazzi ne ho uno sul boccione che mi sta tritando eh Sul boccione? Eh... Si sul boccione Alto alto Eh... Ragazzi se volete... Eh non lo risolverò Se volete accorciare qua c'è gente eh? Da me Così prendiamo poi chemical dritto per dritto Eh ma chemical c'era già qualcuno o no? Chemical c'è sicura gente Gente qua E allora E allora E allora prendiamo prima chemical Di sotto fa culo Fa culo la polizia Questa è la tua stazione tutti Questa è la tua stazione tutti Eccolo Eccolo Arriva Fatto Guarda quelli di anno Arsport Arsport Arrivano Sono dietro la macchina Sono dietro la macchina Sono dietro la macchina E' solo Allora olasport Aspresso A poco Vale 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 Vieni Mi comunque Please Lo sto portando su eh Lo sapevo No Era matematico Lo sapevo Ciao Ruro Ho fatto un po' di due bombe Quante? Due quadri Lo registro questo Te la salgo Capo E si scopre Ah ti è sbattando Questa partita Più Più sugo Molina Cazzo è Cazzo è oh cazzo è Vedi lo usava Moon Eeeh Vanefico Già sempre che lo usava Moon Va usato Scusa Vanefico parlo così Allora Eeeh Adesso parlo così Faccio un smr su microfono Scusa Mi spacco le gambe Succhiando il microfono Però non so A me è un po' eccita Sentirle fare quei rumori sul microfono Drago che cazzo vuoi che ti dica Te lo sto dicendo Mi sono sentito un po' un coglione Però mi eccitava a sentire Tutti i rumori che stanno con la lingua sul microfono Stamattina c'è anche delle fighe Poi è arrivata una a fare colazione lì al Conad E mi guardava Una figa Della madonna con i capelli a caschetto Quindi o mi continuavo a guardare Perché la stavo guardando E mi stava prendendo per un pervertito Drago ovvio Che probabile Uraga mia Nooo Infatti poi quando stavo andando via dal Conad Sono passate anche due pattuglie dei carabinieri Sicuramente li ha chiamati lei Minchia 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 Vi ho buttato la cassa di Mune qua Di Munezza Sì Sì La Camila Fava Sì Sì Hanno fatto il lancissimo All'abbissimo Eh No non è il lancio È il Il corazzato Oh chi è che spara qua? Oh Eh la madonna Dov'è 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 dov'è? Lo vedo lo vedo lo vedo 3 2 1 3 2 1 San Cesano 3 2 1 Atterrato Morto ZRG Sì mica gli ho scoppiato il cranio Gli ho proprio fatto saltare in aria in mille pezzi Bombardamento di precisione A ruota di cranio come si vuol dire A ruota di cranio? A ruota di cranio? Questo drago? Ce lo facciamo a ruota di cranio Dato me ne vaffanculo figli di puttana Dovete crepare Vaffanculo Ma chi è che spara? Ma cos'è sto coso? Dio bello Atterrato? Davanti a me due raga Davanti a me due Oh raga non fate cazzate Sotto di me sotto di me Non fate cazzate raga eh folo di equipaggiamento per voi Carro da me da me cazzo Stavo mettendo le piastre bravo grazie mille devo venire a recuperarmi le armi porca troia cazzo mica oggi mensa mangio come un figlio di puttana ma drago non ho capito se muqua cazzo voglia non hai diritto a mutua ma veramente fa vedere dov'è sul boccione coricato sulle scale non lo vedo a meno che non me lo pinghi drago sopra sopra io mi sono salvato al pelo uno è qua sopra porca puttana dai ma questo finchia appena hai detto laser mi ha tirato una cicchinata mi ha lasciato con mezza vita UAV senti facciamo così ragazzi devo fare una terra una terra a Quello che ha ammazzato me prima Ma è sempre lì sopra? Lo vedo, lo vedo, guardalo, l'altro è qua Non c'è lo shop qua Sono andati dallo shop dietro il muraglione Devo correre Non ce la faccio Crackato? Corazza credo io A qualcuno serve una corazza Prendi, prendi C'è una corazza da prendere Sopra, sopra, fresco sopra Uno, crackato È uscito dalla porta, sta scendendo Vorrei aiutarvi in qualche modo Ma si muovono troppo Sti qua, non riesco a prenderli Atterrato sulla prison, uno Atterrato un altro Uno atterrato lì Eh, ma c'è altra gente Occhio, eh C'è anche l'altro, eh Sopra il boccione c'è anche un altro, mi sa Oh madonna Crackato Oh, perché non pinga più sto gioco di merda? Mi richiesto devo non andare in safe, eh Vedo il nemico Atterra uno Contatto La sfida rivolge, una nuova zona sicura Sono morto Sono morto sulla prison Buon carro, come mai Sì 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 Sì